L'urlo silenzioso, due cuori in un sogno d'amore e in seno germoglia un fiore, sode un battito, ha inizio la vita, viene deciso, deve essere finita. Ripensamenti, paure, cinismo e poi dormere, ma vince l'egoismo. Un urlo silenzioso e l'innocente, reciso viene, nessuno sappia che. Passando io sento un pianto sommesso, in mezzo a un giornale c'è sangue rappresso, schiacciata giace l'innocente creatura nel cassonetto della spazzatura. Questo ha vinto il terzo premio nazionale.